sticca umara. Io sogno forte, frate. Io sogno forte. Mamma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 era là flutuai. 8, 9 e 10. Riesci i tuoi. Gli ciresi a mia mamma. Allora, siamo cazzi, sono tutti qua. Allora, contammi. 1, 2, 3, 4, 5, ne ho un. Aspetta, che c'ho un quinto, un nero che sta un quinto. Vabbè, fai niente, che sta un tenere. 1, 2, 3, 4 e 5. Un fazzoletto. Contammi buono. Siamo cazzi. 1, 2, 3, aspetta, 4, un nero. Qui è che sto da luce. No, 5. 5 piccini. Piccini sono 5. Allora, 3 ci resi prima o 20 e che da ieri fanno 5 e aspetta, che 5 di l'altra ieri fanno 5 più 5 fanno 10 10 robbi ci resi o 20 a mamma ora a mamma si ingazza mi sono correndo sta roba, i quasi ti lauci e c'è una o fiumi. Ma io non ci grido. Allora, su uno a roba per dare a naucio, no? Allora staucio a essere purendo. E o fiumi non è che purendo. O fiumi, allora, o fiumi hai l'acqua, e hai i pezzi, e hai i pianti, e hai magari i pesci. Certo, i pesci belli e i pesci brutti, mi pare normale, no? E i fogli che cascono di lavoli, e magari i belli di gente che sentono cavolo. No, i miei belli no, che io cavolo non li sento mai. Allora io ci dico a questi cristiani, ci dico, non è vero che vendo a roba i cosi e c'è una o fiumi. E mi dicono tiri o fiumi e tira a controllare e infatti io ci vado. Invece l'insola, noi fiumi, la mamma non ci sono. Allora io torno e ci dico, vento non ci resi o fiumi, capisci che vento non ci resi o fiumi? E io ti cimento la ridi. E allora io gli tosci, e tu gli tosci, tu gli cimento una riga di cimento, la vara, a sempre a pigliarmi il pesce, ancora che non una moneta ti bevo un muro, e ti andavo, ti bevo un muro. I robi della mamma, 1, 2, 3, 4 e 5, 5 sono. A mamma si ingazza, mamma, si ingazza, uomo? No, a mamma è buona. Mamma è buona. Non è che si ingazzano solo gli dindi, pure chi buoni si ingazzano sui fangazzari. Magari io sono buono e mi ingazzo quando mi fanno ingazzare. E quando c'è fame mi ingazzo, sì. E quando mi dicono che la morte è cieca, perché sto ancora a mia non mi ha pigliato, perché dicono che casa mia mi vedeva, mi buttava via guida. Mi ingazzo perché non è vero, a morte a mia mi viene, certo, ma è un signore che decide di pigliare o no, o no, giusto, certo, questo, monsignor mia mamma, mamma, è la signora più intelligente di tutto il paese, comunque no, io ho i signori. Non lo ascolto, no. E tu mi chiama, io ti dico, che sono impegnato e c'hai che fare. Certo, faccio come fai Idro quando io ti dico, pace nostro casino e cieli,
Dacci oggi a cola un suo pane quotidiano. Se no, asciugassine cieli, dacci oggi a cola un suo pane quotidiano. E io non è camolone, ma mai. Quando io mi voglio a stendere i robbi da mamma o ciumi e mi scotto un pane per fare merenda, io non muluna mai, signore, non mi ascolta mai. E allora io non ascolto a io. Certo, che non è che sono tu si fubbo. No, non si dice, signori civili e ci senti. Il tuo signore è furbo, è un più furbo di tutta la terra, è un furbo di mia. Casaccio che io civili ci senti e dico questi brutti dito. Così io, signori, a Ido, non lo ascolto. Ido, o signore, senti ma non ascolta. Esatto, a differenza tra sentire e ascoltare, non insegniamo mia mamma, certo come insegniamo a mamma. No, non è difficile di capire questa differenza. È come quando mio frate Gaetano mi come, comunque Gaetano mio frate, chi tu auto, chi tu anni, che fai? Mi comanda di fare qualche cosa che io non voglio fare. Io usando e ci rispondo. Però non faccio niente e perciò non scudo. Asaggi via differenza, per sentire a scudare. Certo che asaggi, tu certo. No. Allora, mi devi così in chiaro, io a scuola non ci come tutti gli altri piccini del paese. Mi insegnavo tutti quasi mia mamma, gatti. Come gatti si chiama mia mamma, usaccio. Che è un nome un po' brutto prima film la bella come Aida. Che io a questi belli film come mia mamma non ne ho visto mai. Comunque io penso che il signore a mia, il signore non mi ascolta. Ma non ascolta manco l'altro che lui si sente due paesi. Ti dica che quando mi dicono che io più un pane quotidiano, il signore si mettono a ridere. Vabbè, chi sono denti, sono denti a pitta vero, chi sono proprio che... Chi sono grandissimi figli di puttana. Figli di puttana. Signori, risti puttana. No, ora non ci senti ora, no? Se non usa io a pagare lava. A mamma dice che sì, però dice che il signore ci senti e ci vedi sempre. No, e che se tu oggi hai quasi più importanti che fare, e allora io lo lascio correre. Io mi immagino questo signore che ha migliaia, no? Come? No, migliaia di milioni da ricchi, bravo. E tutti questi migliaia di milioni da ricchi hanno un coso, tipo una luce che si adduma, si studia. Zitto, sempre tutte cose. Sapete com'è, no? Aspetta, però come fa con tutti questi luci che si addumano, si studiano, a sentire tutte cose, signori? Allora, no, secondo me, i ricchi dei signori non hanno niente, sono normali come tutti me, solo che sono collegati a migliaia, ma migliaia di milioni di canali, no? E tutti questi canali sono collegati a migliaia di milioni di ciliverdi. E i signori non si incazza di chi è buono. Magari la mamma però è buona e si incazza, ti dico io.
No, ditemi sempre, solo i signori è un buono che non si ingazza mai. Io un po', non si ingazza. Anche un prenato, stanno cucchiando, i signori. Io non ci credo. No, aspetta. Non è che non ci credo che tu sei buono. Oh, che carità. Aspetta. Dico, che magari che sei buono, come si dice, ti ingazzi. E mentre magari in polizia, signori, certo. Sapi, ci aveva combinato ben vicino 10 anni che è morto. E non è che il signore vuole un paradiso perché era bravo a fare chi? A 10 anni i piccini non sanno fare niente. Chi sicuramente combinava qualche casino serio, ci lasciavo correre in pezza a qualche scussone o a qualche pesce. Che magari gli animali sono creature del Signore e chi giustamente piglia e si ingazzava, no? Poi certo sicuramente un scussone o un pesce mostrano dopo dolori e sofferenze e chi tu pigliavo e si pigliavo a me vicino Nico, cavolessi di Nicola. Si chiamava come mia, solo che a mia mi chiamano Cola, e a io lo chiamano... No, a io non lo chiamano più, perché è morto. Mossi di una malattia grave, terribile, che io veramente non so manco come si chiama. So solo che ti fa bene la freia auta, ma forte da testa e poi... Un cuore non da battichioi. Mi dice un capo vicino lì, ora sta un paradiso, perché era troppo buono. Ora sta un... Ma perché ti dico io? Gli di mai rispondono che era troppo buono per il mondo ripiccato come chi nostro e che ci si beva il Signore. Ma che poi, a chi ti poteva servire un piccinino di 3 anni, scusa? Allora a mio frate Gaetano, perché non ti l'ha pigliato ancora? Credo certo che sappia fare tutto cose. O saccio che non sappia ricamare, o saccio. Ma credo è un travaglio di femmine, mi pare. No? Vabbè, ne siamo uno. 1, 2, 3, 4. E poi una volta Gaetano, mio frate Gaetano, fece incazzare a tutti. 2, 1. Troppo rossa come da un troppo rossa. A questi rossa che a mamma già diceva. Non tu vuoi? Non tu stai lontano? Sentite che tu conto io, stupidari che tu conto io. Allora, si iniziamo qua. Io, mio frate Gaetano, vuoi si... No, nel senso, vuoi si bene a Mara, ma solo una volta. Poi non ci vuoi si bene più. Io sapevo, vicino a notte l'avevo visto che era un giorno si diceva io di Mara. E quando io mi visti, che io ho visti, mi dissi, ora, non ne andare nudo, eh? Ma poi, a Zanina è la mamma di Mara, mi spiavo su io sapeva qualche cosa. E io, alla fine, ci dissi la verità. Perché è vero che tu a mia non mi senti mai, ma mendica nel tuo momento, proprio nel tuo momento, no paradiso c'era un poco di silenzio e tu mi sentivi? O che i tuoi ricchi erano collegati sopra il nostro paese? Allora io ci dissi la verità. Sì, che era vero che avevo visto a mio frate Gaetano che di notte si nieva da un muccione di Mara. Chi tu Gaetano si incazzava con mia, fischi tu tinto un cazzato più davvero,
Perché io ci avrei a tutti, vabbè, a qualcuno, che aveva visto che le notti si neva la mozione, ma sì. Ma no, non è che si è ringrazzato Vito, ma tutti pare nuovi, perché io feci una cosa troppo grave. No, non ci può volere bene una volta sola alla femmina, perché poi la fanno maritare. E allora scusa, tanto vale che tu va bene, a cui va bene più davvero, dopo che poi da fanno maritare lo stesso, no? Scusa, certo, ne vuoi sapere tu? Usano tutti. Magari mio cugino Nico che ha 20 anni che è cutia da sopra usare, sicuro. E io tu che hai dato a mare, l'ha rovinato. Mia mamma, Cianci. E io mi sento male su mia mamma Cianci. Perché la mamma per me è ogni cosa. È la femmina che mi si cala sul mondo, che mi resa a mangiare, che mi resa a vivere, che mi fece crescere, che mi fece diventare auto. Magari che non so passare auto. Ma non è che tutte cose sola poteva fare. E poi mia mamma è la femmina più bella che c'è. E io voglio volere bene per sempre, magari che si sta facendo vecchia. Io ci dico sempre, mamma, ma chi ti sta facendo vecchia? Io da mai rispondi, così vuole il Signore. Ma quando poi si vuole sto Signore? Lui è buono, che non si ingazza, e lui è questi grandi, capire tutte cose. Ma è perché mamma non mi vuole fare avere cose che io voglio avere? Mamma, io voglio che tu non diventi vecchia mai, ma invece c'è la faccina di righi, di segni, di macchie. Io volessi che qualche femmina bella mi vuole bene a me. Così io posso ir a volere bene a te. Poi voglio che il vento non si arrobi da lenzuola. Che magari che si roba ci lascio giù me. Che magari che io mi scanto, io posso ir a pigliare e contare fino a 10. Poi voglio che quando parlo i femmini a me mi ascoltano. E che quando parlo i mascoli, i carusi non si mentono a dire. E che quando parlo i mascoli, non dicevo sempre, assate petti, sapete com'è? Almeno mamma io volessi sapere, ma come sogno fatto? Che così, che tu sogno fatto male, io cancio. Capisci? 1, 2, sì, salute, vai. E poi, la mattina tutta, mia frate Gaetano Ammara, non la ama, però andando, si fa. Sta marita lo stesso. Sì, perché io pigliare decisioni. Come mamma, non mi ci marito mai mi ci marito come mamma. L'altri famiglie, che noi conosciamo, che sono maritati, non ci vogliono bene, non ci vogliono proprio bene. Gaetano, Ammara, non la ama. Il vuole a vedova Venera. Ama Aida, ma andando si marita con Mara. Io come mamma non mi ci marito mai, perché la amo proprio. O saccio, ma comunque non mi ci poteva maritare lo stesso, o saccio, moriscono. Però se io potevo scegliere come mamma, non mi ci maritava mai.
No, no, manco quei occhi femmini. Ah, vai. No. Addio. Manco quelli si dà. Che io la amo assai, perché sai, io mangiano tutti i notti. Pure stanotte mangiunai. Ah? Come era bella. L'avevo fatto più bella io. Cadu! Aspetta! Dai, non mi permetto di dire che sono più bravo di Dia. Chi sono? Vai! Però stanotte io all'isita l'avevo fatto proprio più bella, no signore? E magari io mi aveva fatto più bello, più di auto e più imbustato. Avevo spagli anni come a chiedere i miei frati Gaetano e una canottera bianca come i pezzi di ciumi. E io stavo assittato davanti alla porta della casa e stavo puliziando una scappa. Come vi posso spiegare, la stavo lucidando. L'Isida passava, rilauciato la strada e mi tagliava. Ma io non mi andavo accucciato. Per tagliare la mia, aveva zoppicato e aveva cascato in terra facendo sgruscio. Allora non mi sono io, usava scappa, mi metteva un cappello e all'isita io andavo a pigliare. Andavo a pigliare e un vento ci aveva fatto risare tutto un vestito che era di una strada che ti faceva assai cavolo. Era qui un sacco di ciure disegnati. Allora io la pigliava l'intera, ma mi metteva l'ingordo e la buttava a casa, la faceva sdraiare sopra il letto. Si buttava un bicchiere di acqua e l'Isida mi spiava su mia mamma era a casa. Ma siccome il sonno era da me, io la mamma l'avevo fatto nascere da casa e ci diceva no Lisita non ti preoccupare, siamo soli sulla... La mamma non c'è, non ti preoccupare. E invece che io tornavo che ci buttavo bicchieri di acqua, un vestito non era più sopra Lisita, ma era in terra, vicino ai suoi piedi. Io tagliavo il suo vestito e mentre io tagliavo di sopra ci cascavano pure le mutande. E poi subito dopo, io era sopra di Ida voleva bene a mia e io volevo bene a Ida, io volevo bene per tutto il sonno. Ida piangeva. Io no, perché non mi sonno io, era forte. Ma una volta mi si dice, quando i figli sono contenti, piangono. Ida piangeva per quanto mi voleva bene. Io ero contenti, e a un certo punto ancora più contenti. Ma mamma non vuole. No, non è che non vuole che io sono contento o che sogno. Di insunnare le mie cose mi posso insunnare, certo. Solo che mia mamma non vuole che mi insonni i femmini. Perché dice che non sono cose per mia. Dice che io non so fare i sogni giusti, non so fare. Secondo mia mamma dice così, perché da si scanda che io posso fare alla fine di Gaetano con Mara, che sono autisti per tutta la vita. La mamma non vuole che resto autisti per tutta la vita, no? Perché si dice a questi vittime carica è timida e si affronta. Non vuole che mi sono i femmini perché la mamma vuole stare con me per sempre. No, non mi sa più stare senza di mia. Io ti dico, mamma, vuoi sai che io
io non mi voglio maritare, perché i femmini le voglio solo amare. Tutti i femmini, tutti. Perché i femmini sono troppo belli assai, troppo belli. Oh, perché? Allora, fanno i figli, i crescono ricca, e poi fanno nascere, e crescono di fuori. E ti insegnano tutte cose, i fanno i figli. Come? Ah, giusto. Pure papà. Ti insegnano tutte cose, se non muoiono quando sei piccolo. Sì. Io, per esempio, ogni cosa che faccio penso a mia mamma che mi ha insegnato. Sì. Magari a vestirmi mi insegnava mia mamma, sì. Magari a buttonare i cammisi e a ciusciarmi un naso. Poi mia mamma mi insegnava a contare fino a 100. Ah no, giusto, hai ragione, bugia. La mamma mi insegnava a contare fino a 50. Poi io solo mi insegnavo a contare fino a 100. Ma io mi insegnavo a cattare i pani, perché non mai a fare a rubare tutti i soldi. No. Mi insegnava addirittura a dare cicchiti giusti di soldi. Po' pani e magari un po' formaggio. Poi mi insegnava a farmi passare un singhiuzzo e magari a dormire. E io la voglio bene, questo è sai, a mia mamma, che ogni cosa che faccio penso a Ida che mi insegnava. Ma altri figli, questo che faccio io, non fa nulla. Infatti io penso, che il Signore pensa, che io sono mio figlio che sa volere bene a sua mamma e che stai di tutti. No? Quando uno, saccio, isaurazzo, no? Pensa a sua mamma che ti ha insegnato. No. O quando uno fa la pipì, capisce, pensa che ti ha insegnato sua mamma. Uno capisce, pensa solo che è bello pisciare. Che ti senti libero, no? Poi quando abbatti mano pensa a mia mamma. Chi ti ha insegnato e la vita ci vuoi fare. Ma l'altro quando abbattono in mano pensano solo perché stanno abbattendo in mano. Io penso a mia mamma. Magari quando quello pensa a mia mamma, a così poi penso che a quello picchini inizia e quello più forte arrivo prima. Ma l'altro, quando corrono, pensano solo uno stanno iendo e di uno stanno venendo. Io no. Io penso a mia mamma. Magari quando piango, penso a mia mamma. Magari quando sono contento, penso a mia mamma, sì. No, magari che non è mia mamma che mi fa piangere, ma Ida mi resi i lacrime. Ida è un Signore. Certo. a mia mamma, sappiamo, un Signore ci diceva prima vennera a Zalita
mi feci un vero a travagliare il cane potia. Perché a casa di mia mamma disturbavo. Voi sapete come sogno, no? Disturbo, faccio casino, non mi stai mai fermo. E un conto casino quando tutti sono contenti, no? Un conto casino quando tutti hanno l'occhio pieni di lacrime perché vogliono piangere. L'altro vogliono piangere. Io no. O almeno a mia mi metto a pensare di piangere. Ma ci promettiamo a mamma che hai ridere. Voglio piangere. Poi mamma, vuoi che stai ridendo io? Quando io era nipo, voleva stare sempre e solo con mia mamma. Mi piacevano l'avoli di ulivi, i cicali, e il trido pomeriggio facevano un concerto. Ma che ora cantano ogni tanto quando fa un poco più caldo. Sui cicali cantassero quando fa un poco più fresco, secondo me, i cristiani ci sono a venire cantare. Ma io penso che ai cicali non ci piace fare sapere mentre che cantano. E così li cantano quando sanno che hanno altri rumeni. Ma io pomeriggio non volevo rompere mai. E non faceva rompere manco a mia mamma. Diceva sempre, mamma, rispondi, ma te, perché i limoni sono gialli? Perché l'avoli si muovono così assai covendo e noi altri no? La mamma mi rispondeva che l'avoli sono più leggeri di noi altri cristiani. Io sapevo che mia mamma andava pisato mai in avolo. Io un avolo non mi posso picchiare d'incontro. Una femmina ma la posso picchiare d'incontro. E magari mio frate Gaetano. E poi gli avoli sono più pesanti di noi, che se li picchiano i calati in fondo sotto terra. Io lo sapevo che il vento si muove i fogli dell'avoli come i femmini ci muove i capelli. Ma adesso mia mamma non l'aveva capito. E io ci voleva bene a questo assai che faceva la finta che l'avolo sono più leggeri di nuovo cristiani. E ogni volta che io ci spiava, io già mi rispondeva così e mi veniva da ridere. Non rideva di mia mamma, non rideva delle sue storie. E poi per fare una domenica la mamma mi buttava nelle campagne, quindi c'era fresco con l'ombra, che avevo un sole nella testa e mi faceva avere la febbre forte. Mi contava le storie dei vicini di casa, ma ci cangiava i nomi. Io mi conoscevo stesso e mi veniva da ridere perché secondo me la storia mamma si inventava. Poi quando piangeva, la mamma mi diceva, Cola, non piangere, che il Signore ti vede, ti mette in punizione e ti manda all'inferno, con tutti tinti, con fuoco, che ti fa stare cavolo. Ma io non ci credevo, perché la mamma diceva che il Signore è buono. E ti pare che uno buono, cristiano buono, ti mette in punizione perché piangi? Sui piangi hai un dolore, un fastidio, un nervosismo. Poi qualche cosa che non puoi avere e sei triste e soffri. E a te ti pare che un cristiano buono come il Signore, perché piangi, ti rola un razzo, ti manca qualche cosa, ti mette in punizione? Mamma, a chi mi conti? Stai ti pare che sogno un babbo? Vai! Allora la vogliessi di tutti, la vogliessi di tutti i portieri, tutti gli angeli, aspetta però, ora non è che la mamma si andava all'inferno, vero? Perché la mamma mia mi disse che quando nasci io, mi ti piangeva, quando nasci un Gaetano, mi ti piangeva. Alzanina piangeva quando nascevo male. Poi non è che la mamma si veniva all'interno.
Guarda, quell'inferno, a mamma, segni un paradiso. Oh, giusto che segni un paradiso. O no? Ah, o no? Certo. Da sopra, no paradiso. Fa troppo cavolo, troppo assai. Cavolo. I piccini di motti non hai nessun addomini e a chiedi si tema una mamma buona che sapeva contare storie. Ti si tema a mia mamma, certo. Però magari mia mi si tema a mia mamma. Ora che faccio? Ora che faccio? Che manco posso salutare a mia mamma? Che mi fece una bella caccia a mangiare nella bottiglia. Come faccio? Non ci dico, come ci dico a mia mamma? Che non è colpa mia se non posso stare vicino a mia mamma. Come ci dico? Ma a mia ora mi tocca stare solo con Gaetano e con Mara, come cognata Mara, che manco mi vogliono. A mia non mi vuole nulla, perché lo sapete come sogno, no? Non mi vuole nulla. E poi Gaetano non vuole mancare Mara. Oh, il tuo vuole, a tu parendela. Che mia mamma diceva che ci aveva fatta la Mavaria. La Mavaria. Wow. E non fosse vero, ci aveva visto una Mavaria, una bella femminile. No, diceva che se non è senza Mavaria, a mia non vuole nulla. Perché sanno come sogno, no? Ma poi io manco ci credo a tutte queste Mavarie, io non ci credo a Mavaria. Sanno che io ero magico come un mago e mi trasformava in uno che non è come sogno io. Forse me ne è scappare lontano. Ci avevo pensato già una volta di scappare a me lontano. Ma prima che c'era la mamma, e che faccio? Lasso sulla mia mamma? Non si lascia sulla mamma. Ma su è come signori che mi vedi ora, che fanno? Non si incazza, che io mi nuovo, quindi scappo. Che non ci rugno una mano a sapita la bottiglia e non aiuto manco a mare Gaetano. Che poi chi se ne va mattina e sera, da vita va vendere, e chi mi chiama Maria, ma qui ci sta con me. E su da poi lontano vengono a sapere come io sono fatto. Poi a cominciare tutte cose da capo, già non c'è un travaglio, manco una cognata e manco un fratello controllare poi. Mamma, ammuzza, ma perché fu sta così brava a raccontare storie? Tu sapevi che i signori viri senti tutti i cosi? Io da soprettino di picciriti che non sanno fare niente. Ci si deve una mamma per contare le storie, per chi fa i capricci. Ci si deve che ci contare le storie per farli stare buoni. Perché il signore ho visto che io cottia stava buono. C'era una volta un faro. C'era una volta punta faro. C'era una volta punta faro. E c'era una volta un pescatore. E c'era una volta un pescatore. La faccia di razza. C'era una volta un faro. C'era una volta un faro. C'era una volta un faro. C'era una volta punta faro. E c'era una volta un pescatore.
C'era una volta figlio di sto pescatore. Un pescatore stava a Puntafaro e suo figlio stava a Messina. Un numero figlio di Messina, lo pescatore di Puntafaro, era Cola. Cola come mia si chiamava. Sì, giusto. Come a te. Si chiamava come mio, che hai visto? Vabbè. Che su Cola ci piaceva assai il mare. No. Io il mare odio. E a scuola ci piacevano assai magari i pesci. No, magari i pesci io odio. Infatti, uguale di questa storia non è che sogno io. Me faccio, non faceva manco i pescatori. E non è che siamo di Messina. Non bravo. A scuola ci piaceva assai il mare e ci piacevano assai magari i pesci. E come era un bravo figlio, io pigliavo tutti i pesci che suo padre pescatore di Puntafaro pescava e davano a trovare a mare. Solo che così, io faceva bene i pesci, ma non faceva bene a suo padre e manco a sua mamma che si voleva mangiare. E tanto caso Matti aveva fame tutti i pesci a casa non ce n'è, che si ingazza piccola e lo faccia sfumare in pesci. Ora, sicuramente la mamma di Cola era una brava femmina, sì, sicuro. Solo che per colpa di Cola non aveva niente da mangiare. E allora un signore, sì, un munizione, io trasformavo in ambisci. Ma proprio una punizione non era. Perché su Cola, a differenza da Cola che sogno io, ci piaceva stare in mare. Io stavo a stare in mare, canadera, e tutti lo chiamavano Cola Pisci. E su piccolino pesci, quando a tutti i pari, mi la viglia lì drizzica. Magari che io non ci credo, ci sono sotto a terra do mare. Io aiutate marinara, diceva quando stavano a prendere a mare e quando no, perché io conoscevo mare. E poi andava forte come un pesci. E comincia a fare il Corriere do Mare. A diventare così famoso e conosciuto che il capitano di Messina lo nomina Palombaro. No, era sempre mezzo piccolino e mezzo pesci. Non è che era diventato mezzo piccolino, mezzo pesce e mezzo palombo. No, sanno che stava a dire un terzo. Perché mezzo è diviso in noi. Non in sì, bello mio. Io sono insegnato a mamma. Comunque, Cola Pisci era mezzo piccolino, mezzo pesci. Va bene, e è chiamato magari Palombaro. A diventare così famoso e conosciuto, che un re in persona vuole conoscere. Uomo quale re? Un re Federico II di Sicilia, che è magari uno re. I due re, come a mia, non ci credi che Cola Pisci è così bravo come i pesci e che sotto il mare ci sono tuttissime meraviglie. Allora, piglia una coppa di oro, getta a mare e Cola Pisci ci va a pigliare. Ci porta questa coppa, un re, contento la piglia e ci arriala. Poi, subito dopo, re piglia la corona, c'è che a mare, Cola Pisci si avvia e dopo 2 notti, dopo 2 giorni, ciao porta. E mentre che stanno andando sotto la terra do mare la Sicilia, il dovere che la Sicilia è tenuta di colonne, solo che una è forte, a oggi lui non sono forti. Specialmente una che è tutta scassata, tutta scangariata, pare che sta cascando. Perché Cola Pisci dice che sotto la terra do mare la Sicilia ci sta un fuoco che non si stuta mai. Allora a punto re, che secondo me era un poco piglia l'anello, giù e mare e Cola Pisci ci va a pigliare. E due si è mare a tutti, che prima io faccio andare anello, ma che io resta da sotto a terra, alla Sicilia sopra e sparti. E magari ora, io è da sotto a tenere la Sicilia. E magari ora,
Indo è da sud a te la Sicilia. Era bella sta storia, signori? Era bella sta storia, signori? Ah, mamma diceva che sì, che questa era la storia più bella di tutti e che io la chiesi forti come con la pisci. Infatti io sogno forti. E se tu mi chiami, che mi fa dire la mamma, un paradiso, io ci posso contare le storie picciriti. Ah, così mia mamma può fare altre cose più importanti. Può pigliare il latte dalle mucche morte, può cucinare pillangeli, si può fare i corredi e i siti che sanno maritare in paradiso, può annagare i picciriti che non sono arrivati a nascere. Che io posso fare una domanda. Uno, ma mi spieghi perché? Ma perché non ci facesti conoscere un attimo prima a sua mamma e a suo papà? Signore, tu sai come sogno fatto io. Se tu mi chiami che mi fa venire la mamma, io ti tengo un paradiso. Ti tengo un paradiso. Oh, mi senti? Mi senti? Ah, quando cazzo mi senti? Tu ti dirissi, cazzo, cazzo! No, non mi senti mai! Come hai? Sembra che tu parli, ti lasciato un po', un po' cazzo, un po', ti lasciato un po'. Chi? Ah, non mi senti mai! Mai mi senti, non è una volta al fondo. Oh. Di guardare la mia mamma, sta in paradiso. Quel kiddo, io stai solo, me mi chiama male, e come fa di che là? Solo, stai solo, stai un po' di e poi mi stai solo, mi insegnai un sacco di cose sul matrimonio, cose che sapeva e cose che non sapeva. Mi insegnai soprattutto che tutti i maritati si acchiappano, parlano e non pensano mai a questa cosa. Mai. Un mascolo vuole che la femmina fa una cosa, la femmina da cosa non la vuole fare perché vuole fare un'altra cosa. Ma un mascolo non vuole che la femmina fa un'altra cosa. Allora la femmina si ingazza. E poi si ingazza un mascolo con la femmina. E la femmina si ingazza con il mascolo perché lei è chi sta ingazzata. E parlano e non mangiano. Io invece volessi mangiare assai, volessi mangiare. Ma come fai però? Quando uno mangia e tutti sono ingazzati, chi tu che mangia può fare ingazzare ancora più sai chi che erano ingazzati. E poi si ingazzano con te che non c'è proprio niente. Che avete suo fame? Che succede a mia mamma? Non è che gli faceva combuttare così a Gaetani a mare. Ci faceva venire a uno e all'altro, a uno, a forza di pirature in un culo, pirate. Ho capito, no? La cola e avevi fame, Moloni su pane quotidiano, Moloni! Ma che maldà, mia, non mi sente mai, ti lasci un po', non Perché non mi scusi, perché tu a mia mamma a volessi in paradiso, io in paradiso io all'inferno, io in paradiso all'inferno. All'inferno, avanti, guarda, più, rega. Oh, ma guarda male. No. Non è che dico che aveva ragione mia cognata Mara. No. Anzi, forse aveva ragione. Perché a me frate vuole troppo bene. No, saccio se a me frate vuole troppo bene. Però mi spiace sempre un non è. Se non l'hai visto, a me frate. E uno che spia sempre un e uno non è, vuol dire che ci tiene, no? O no? Comunque, io a me frati, usaccio un nie. Gaetano sta sempre nella vita per venderla. Sì. Ma come ci dico a Mara Suida non mi spia? Come ci dico? Io ci dissi, Mara, cognata, ascolti, muore, dubitavo. Allora, fammi i domande giusti e io ti rispondo.
E Mara ha domandato, e alla fine mi fece la domanda giusta e io ci dissi la verità. Perché è vero che tu a mia non mi senti mai, ma dimentica nel tuo momento, ne capiamo? Mezza parola, a posto. Dissi, Mara, Gaetano, signor, a casa di vendere, da sappiamo con mia, cosa vuoi pigliare con mia? Si incazzava, aspetta. Mi scivola a casa. Oh, guarda, mi scivola da casa. Non è una cosa troppo grave, ma troppo, perché Gaetano non vuole chiamare le esci da casa. Ah, ci sono strani questi matrimoni. Perché so io, come dissi prima, non mi marito mai. Chi dica che si mentono a questi matrimoni, ci si mentono perché prima si vogliono bene e poi i famigli infilano da questi matrimoni. Oppure perché pensano che si possono volere bene, aspettano un giorno dopo matrimonio per volersi bene, e poi finalmente si vogliono bene, non si vogliono bene più, fanno i figli e si acchiappano e fanno i figli come a cola. Come a cola? Io sogno un po' come un piccirino, perché che sogno, però un figlio di mia fratelli e di mia cognata, no? Perché se non che fossero mia mamma e mio papà, e io la mamma o papà non ce l'hai più, e la mamma sì che ce l'hai, però ora imparare su così noi. E io figli sogno un po' come un figlio, perché non sono intelligente come egli, no? E volessi mangiare, io invece vogliono solo parlare. Tutti i figli che stanno da questi matrimoni, secondo me, penso che volessero mangiare, ma non vogliono mangiare. Li chiamati o fatti, si acchiappano, fino a quando non si parlano più. Io ci dissi, Mara, aspetta, non ti riesci, che Gaetano si incazza con mia. Ma gli amici non gli interessava più niente. Poteva avviare in terra i mura da casa, poteva rompere tutti i piatti, tutti i bicchieri. Va bene. Allora io provai a avviare in terra i mura da casa, ma non sogna così forti per farlo. Allora io pigliai un bicchiere, e lo mi a partire, pigliai i piatti, li rompi tutti cose rompi, e mi sentivo leggero, come quando uno sta sopra le nuvole, no? E non mi sentiva sto pezzo dei piedi, che mancavo, come chi che si mangiano i piedi non sciumi. Fatto sta, Camara, se ne io e te siu e li si dà. Sì. Che io ci volevo volere bene per sempre. C'è siu e mi spiavo. Viega vuoi si dà? Vuole un servizio di piatti buoni. Perché dici che si marita? No, con mia, non si marita con mia, si marita con un altro. Vabbè, io ci avrei stato male. Però poi pensai che io in questi matrimoni non ci voglio trassi. Mi spiava questi piatti, ma io i piatti rubivo ora. No, morissi Mara, aspetta! Gli si tenissi a casa e mi risticava come solito io avevo caputo male. Gli si desinio e trasiemo. Qui ragazzi, trasiemo. Azza vita, trasiemo, e magari azzanina. Azzanina. Questi dita che io ci uso una mano a putia. E azzanina, questa mamma di Mara. Trasiemo e ci cavano a Mara. Ma Mara a casa non c'era. Allora mi dicono, piglia i mutanti di tuo frate Gaetano. E i mutanti di mio frate Gaetano. Ma che ci volete fare che i mutanti di mio frate Gaetano? No, non si fa. No. Ma gli insistevano. Voi sapete come sono sti film nei anni, no? Allora io a diventare aspetto e ci dissi, che vi servono sti mutanti?
A Maria ci volevano fare. A Maria, a me frati Gaetano, che Mara soffri, e che succedeva a mia mamma, a Gaetano che chiama per il nuovo culo. E io ci dicevo, vuoi venire, di no. Mischino Gaetano, tu Maria, che già aveva chiesto a vita va venera. Cosa ce ne volevano fare una? Io i mutanti ci dava. No, ce ne volevano fare una nuova. Allora io a diventare aspetto, magari vittima vasiliata, passai da panna e ci pigliai i mutanti. Ti visto la faccia, le braccia, lo cuore, San Giuseppe, San Jacopo, San Iachino, Santa Leonarda. E ti diceva, vuoi venni, chi ti nomini, chi ti volevano continuare. Ti visto la faccia, le braccia, lo cuore, San Giuseppe, San Jacopo, San Iachino, Santa Leonarda. I mutanti erano di Mara! I mutanti erano di Mara! Ora, udite, udite che cosa crescivo, che cosa rispetto, vero? Non erano contenti che avevo diventato aspetto. Mi dicevano che aveva rovinato tutte le cose, perché a Maria ci volevano fare Gaetano per farlo stare a casa con Mara. Io non ci credo che i mutanti erano di mio frate Gaetano, io restavo a casa per sempre. Non ci credo proprio. Anzi, guarda che qua, Gaetano, frate, ascoltami, a Zanina e a Zabidda mi dicono che sui mutanti erano dei do. Tu, proprio tu, arrestavi a casa con Mara per sempre. Poi, a Zanina e a Zabidda ci dicono a Gaetano che succedeva a mia mamma e le cose erano diverse. Infatti mia mamma ubicava per andò culo a Gaetano. A Zanina e a Zabidda si nieno e io stai solo con Gaetano. Stava fermo, ma così, e mi diceva solo cola un Mara. Allora io mi scandai perché ci diceva la verità, io stavo poteva picchiare con mia. Però, virendola così, io alla fine chiarissi la verità, chiarissi. E non perché tu mi senti, perché tu a mia non mi senti mai. Ma perché mi ricordai che a casa non c'erano più piatti e bicchieri ti potevi rompere dalla testa. E allora ci dissi, Elano, ascoltami. Mara ne uscivo da casa per cercarti. Che dopo quella sappiamo, con mia, cominciò a pigliarsi la con mia, fece che tu tinto un cazzato. E mentre che sappiamo, con mia finalmente c'è si umana e ci diceva, io mi nuoio la casa, capisci che mi chiama a porta ma sbattere le spalle, mi nuoio. E Gaetano ci rispondeva a Mara, va bene, attenti, picchi da porta, sbattere le spalle, che a me non mi interessa più niente. Solo che però io ci dissi, aspetta Mara, aspetta, perché Mara aveva un scialle di mia mamma. E allora io ci dissi, prima di gradini, dammi lo scialle. Io da vita un scialle e mi dirà una faccia. E mentre che si stavano acchiappando uno dell'altro, io pigliai lo scialle e mi misi che tutta la panza, a così, tutta la canottiera. Non pare che c'era un piccerino. Anzi no, pare che sono io quando era una panza di mia mamma. Andiamo. Allora, uno si acchiappava dell'altro, Mara ci dissi a Gaetano, maledetto tu e Tomazzi che ti mi so munno. Gaetano, non ci visti più di occhi, pigliamo la prima cosa, pigliamo un cutetto e ci tiriamo!
Ma io era forte, non come quando la mamma mi voleva dare i medicini e io non mi voleva pigliare, o come quando mi portavano i dottori che io non ci voleva dire che piangeva, no, io non piangevo, solo che respiravo sempre più piano, sempre più allegro e non riuscivo a stare più in potere. E Gaetano e Mara mi chiamavano, mi dicevano cola! E io ero contento, perché finalmente ci poteva dire, ma facete qualche cosa di mangiare? Ma in quel momento io non avevo fame, proprio per niente. Mi furiai a tagliarli e lì era un poco lontano. Magari che erano vicini e ci diceva Gaetano, tu e Mara non vado a lasciare mai mentre che ci diceva così io vedevo a mia mamma, la mamma mia. 1, 2, 3, 4 e 5. Gaetano, state qua con Mara, io sono forte, oh frate, ho capisti? Mamma, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1 era l'altro tuo, 8, 9, 1, non ci mi riesci. Esci tuoi, vicino a mia mamma. Gaetano, non ti dire, state qua vicino a mia, con Mara. Infatti Gaetano e Mara non si ne volevano dire, perché forse volevano dire magari da mia mamma. Ma la mamma vedeva solo io. E mi chiamava e diceva, mamma, aspetta, che ora che si stanno volendo bene, dopo vengo. Anzi, forse è meglio che io mi stai per sempre qui a controllarli. Ma la mamma mi chiamava. E la sua voce era troppo bella. Sono belli gli voci di mamme. Ma la mamma mi chiamava e la sua voce era così bella. Sono belli i voci delle mamme.